Buongiorno, belle anime. Oggi vi leggo una poesia dal titolo Maledetti. Venne da noi, da molto lontano, sopra un bianco destriero, cavalcando pian piano tutto il villaggio senza esclusione, si radunò come un plotone. Cantando le note di una strana canzone, ci lanciò addosso una maledizione. Poi andò via in un galoppo sfrenato. Nessuno di noi l'ha più incontrato. Le sue parole, urlate nel vento, saranno un presagio di un tragico evento. Peste, carestie, ne ero sicuro. Questo e altro ancora ci riservava al futuro. Resto un mistero la nostra sorte. Visto che presto ci ha presi la morte. Ma per i posteri è solo leggenda di chi ha vissuto in un'epoca orrenda. belle anime, la poesia è finita. Spero vi sia piaciuto questo sottofondo medievale. Ci stava bene con questa poesia. Questa arpa celtica è proprio bella. Un saluto a tutti voi. Belle anime, vi bacio sulla fronte.